Devi scemo invece sei proprio un coglione Vai a cagare e tira pure lo sciacquone Vedi di esplodere e di farlo pure in fretta Che fai più schifo dei biscotti con l'uvetta Sei intelligente più o meno quanto un sasso La tua faccia sembra un quadro di Picasso Non ti sopporto quindi vedi di sparire Sei fastidioso come il polline ad aprile La tua ragazza è più bagnata della senna Scemo di merda c'hai più corna di una renna Non corre molto ma vedessi quanto ciuccia Per l'onomastico regalale una